Dunque sono le stelle di Neo Genesis a trionfare nella New Year Unit League e a conquistare le title shot ai Goddess of Stardom Titles e agli Artists of Stardom Championship. Sì, perché la vittoria del torneo ha regalato a Suzu Suzuki e Mei Seira la possibilità di affrontare Wing Ori, mentre a SLK Azumi e Miyu Hamasaki ha consegnato la facoltà di sfidare Tam Nakano, Natsupoi e Saori Anu. Ora, so che quanto sto per dire potrebbe non mettere tutti d'accordo, ma voglio condividere il mio onesto parere con tutti voi come ho sempre fatto. A mio avviso questo torneo ha avuto qualche problema di troppo e si è rapidamente trasformato in un'occasione sprecata. Ciò che è iniziato con dei buoni auspici è presto mutato in perplessità, in un qualcosa che personalmente mi ha lasciato l'amaro in bocca. Perché l'idea di base c'era e sono dispiaciuto infatti che la Stardom stessa non abbia creduto fino in fondo nelle potenzialità di questo torneo. Ma iniziamo dal principio: le regole della competizione. Regole che secondo me hanno portato molta confusione durante il proseguimento della New Year Unit League, regole che hanno creato dubbi e perplessità e che tutti noi abbiamo faticato a comprendere perfettamente sin dall'inizio. Ma non solo. Sì, perché la finale ha stravolto tutto ciò in cui noi avevamo creduto per tutto il torneo, andando ad incasinare maggiormente lo svolgimento dello scontro decisivo. Magicamente le regole nella finale sono state stravolte per lasciare spazio a una specie di survivor match dove le ragazze impegnate hanno dovuto lottare a turno cercando di fare più punti possibili entro il tempo limite. Ma, quindi io mi chiedo, perché non sono state rispettate le regole ufficiali che hanno accompagnato tutta la, New Year Unit League anche in finale? A mio avviso sarebbe stato meglio continuare su questa falsariga, anche per non incasinare, troppo il tutto e creare ancora più dubbi ai fans. Questa però è solo la punta dell'iceberg, non necessariamente legata al torneo in realtà, ma è un qualcosa che vorrei sottoporre alla vostra attenzione. Sto parlando della gestione di Maika. La co-leader di EXV sta percorrendo una strada non chiara. Ad oggi non si è ben capito dove si voglia andare a parare con lei, sì, perché siamo passati ad avere una Maika dominante ad una Maika che ad oggi fa fatica a ritagliarsi il proprio spazio. Certo, è normale avere alti e bassi, come è normale perdere un po' di terreno in favore delle attuali campionesse, ma faccio fatica a comprendere il perché non si sia optato per farla rimanere importante e al centro dell'attenzione, nonostante non avesse più la red belt alla vita. Capisco ovviamente il voler puntare giustamente su altre stelle, ma, resta il fatto che Maika ora rischia di fare il percorso che ha fatto e sta facendo Shuri. Rischia di finire nel dimenticatoio, anche perché le, cocenti sconfitte iniziano a pesare e stanno cancellando ciò che di buono la, co-leader di EXV ha fatto nel 2024. Discorso analogo per Mina Shirakawa, un'altra atleta che troppe volte viene utilizzata per spingere al vertice le proprie avversarie. Io penso che prima o poi debba anche arrivare il momento di dare qualcosa a Mina. La Shirakawa non può permettersi di essere continuamente utilizzata come trampolino per le altre atlete. Credo sia giusto ripagare quanto prima i suoi sforzi premiandola con qualcosa di importante che fino ad ora non è mai arrivato. Mina sembra sempre lì sul punto di arrivare al top e quando le manca di compiere l'ultimo passo, inspiegabilmente viene sempre rispedita al mittente e non riesce mai a completare il suo percorso. Ad oggi Mina Shirakawa è stata etichettata dalla Stardom come eterna incompiuta, ma io credo che questo deve assolutamente cambiare quanto prima. Tornando a parlare
esclusivamente della New Year Unit League e delle occasioni sprecate, credo si sia sciupata la possibilità di dare voce a quelle stable che a oggi avrebbero bisogno di una spinta per tornare importanti. Dare la vittoria a Neo Genesis credo sia stato sbagliato proprio perché la unit di, Starlight Kid non ne aveva bisogno. Da diverso tempo Neo Genesis è in rampa di lancio con 3 delle 5 atlete che compongono la stable che possono sfoggiare i loro, preziosi allori. Neo Genesis non aveva certo bisogno di una conferma, bensì chi davvero ne aveva bisogno erano unit come Gozai o EXV stessa, entrambe stable in cerca della propria identità, con l'obiettivo di ritagliarsi uno spazio nel roster competitivo della Stardom. I due gruppi avrebbero di certo beneficiato della vittoria della New Year Unit League, vittoria che avrebbe permesso ad una di loro di poter tentare l'assalto ai Goddess of Stardom Championship e agli Artist of Stardom Titles, posizionando le proprie atlete al centro dell'attenzione, insomma, anche solo per breve tempo, ma, sarebbe stata, comunque, una manna dal cielo, ecco, per chi, come loro è in cerca di una riscossa. Dunque la, New Year Unit League è stata un'idea intrigante che ci ha regalato grande spettacolo e tanto hype nello scoprire chi avrebbe alzato il trofeo al cielo, ma al contempo si è rivelata una delusione forse sul più bello. Alcune cose purtroppo non sono state gestite nei migliori dei modi, hanno trasformato un ottimo concetto in un qualcosa non del tutto riuscito. Sicuramente la base c'è e qui credo che siamo tutti d'accordo, ma in questo caso la Stardom ha fatto le pentole, ma non i coperchi. Comunque un qualcosa da tenersi stretto e da cui ripartire per migliorare un torneo che, in ogni caso, ha saputo intrattenerci e farci divertire fino alla fine. Mi sento quindi di promuovere il nuovo concept ideato da, Taro Okada, però non a pieni voti. C'è sicuramente margine di miglioramento, insomma. Ora però, parola a voi. Fatemi sapere il vostro pensiero qua sotto nei commenti. Sono molto curioso di conoscere le vostre opinioni su questo torneo e se siete d'accordo con quanto detto nel video oppure no. Intanto vi invito a lasciare un like, a condividere il video con quante più persone possibili, in modo da permettere a tutti i vostri amici di conoscere i miei contenuti e a iscrivervi al canale attivando anche la campanellina per non perdere i prossimi video. Inoltre vi ricordo che qua sotto in descrizione potete trovare tutti i link del progetto Donne tra le corde, un progetto tutto dedicato allo splendido mondo del wrestling femminile. Sì, perché seguendo Donne tra le corde sui social o sul sito web resterete sempre aggiornati su quanto accade nell'universo del wrestling femminile, grazie a interviste e articoli dedicati alle vostre atlete preferite, news, rumors e così e via. Date un'occhiata ai link in descrizione per tutte le info. Dal vostro amichevole Chirito di quartiere per oggi è tutto. Grazie di cuore e alla prossima. Bye poi!